Conferenza stampa oggi presso la direzione provinciale dell'ASP di Agrigento per la presentazione dell'articolazione della rete regionale diffusa sulle dipendenze, uno strumento interistituzionale di importanza cruciale per il trattamento delle problematiche legate alle dipendenze e alla salute mentale. I contenuti sono stati illustrati dal direttore dell'ASP di Agrigento Giuseppe Capodieci e quello della salute mentale Leonardo Giordano. Sì, stiamo applicando la legge 26, la legge regionale voluta proprio dal Presidente Schifani, la legge sull'assistenza alla tossicodipendenza, ma più che sull'assistenza io punterei tanto sulla prevenzione. L'Organizzazione Mondiale della Sanità dice che ogni euro speso in prevenzione prevede un risparmio di almeno 3 euro alla società. Allora, così come in tutte le altre reti che stiamo costituendo come azienda sanitaria provinciale, in quella per l'assistenza per la tossicodipendenza stiamo puntando molto, ad esempio, sulla sensibilizzazione e la formazione degli studenti, dei genitori, e quindi l'argomento di oggi era proprio una conferenza di servizio con le scuole, con la questura, con il privato sociale, con tutte le strutture, con le carceri e con le strutture sanitarie che si interessano di tossicodipendenza. L'obiettivo è quello di prevenire, quindi la creazione di quelle che la legge prevede come antenne scolastiche, cioè dei gruppi di lavoro tra genitori, studenti, insegnanti. Come si muoverà questa rete? Allora, intanto abbiamo già creata quella che è una rete diffusa per le tossicodipendenze a livello di Agrigento, dove vi sono componenti delle varie realtà, quindi dell'ordine dei medici, ma anche delle associazioni, del privato sociale, dei CERT, che avranno il compito appunto di raccordarsi e monitorare questo fenomeno a livello territoriale. La legge 26 prevede appunto diversi livelli di intervento. Quello che è importante è sicuramente un cambiamento di paradigma, si passa da un'attesa, da un atteggiamento ambulatoriale a una presenza reale, costante e diffusa sul territorio. Questa presenza si manifesterà sia con l'attivazione del servizio unità mobile, a altre parole si tratta di un camper che girerà soprattutto in tutto il territorio, ma soprattutto nei contesti di maggiore incidenza del fenomeno, per cui abbiamo già fatto una nota a tutti gli enti locali per invitarli a collaborare e eventualmente indicarci i luoghi dove sarà richiesta l'intervento dell'unità mobile, che porterà un'equipe multiprofessionale, quindi psicologi, assistenti sociali, tecnici della riabilitazione, proprio per intercettare il fenomeno al suo esordio, anche laddove l'utente non è motivato rispetto a recarsi per tanti motivi in ambulatorio o al CERT. Un altro livello di assistenza che invece è ad alta soglia sarà la prossima apertura del centro di pronta accoglienza. Si tratta di una realtà residenziale che ospiterà 12 utenti che attraversano un momento di grande crisi, di disagio, quindi offre uno spazio tregua di contenimento anche emotivo, e in quell'ambiente l'utente potrà ricevere assistenza medica, psicologica e sociale, proprio per gestire la crisi per un periodo massimo di 60 giorni e dentro il quale verrà stabilizzato e poi indirizzato in un progetto di cura che prevede l'inserimento residenziale, per esempio la comunità. Noi ricordo che abbiamo una comunità del privato sociale accreditata sul nostro territorio, che è a Santa Margherita Belice. Ovviamente il centro di pronta accoglienza nasce in questo momento, nascerà a Sciacca per ragioni di tipo logistico organizzative, ma poi in futuro il disegno della direzione strategica è quello di trasferirlo ad Agrigento, che è sicuramente più baricentrica ed è meno disagiante per i pazienti che magari sono nelle aree periferiche. Ma non meno importante è l'intervento che l'ASP sta ponendo in essere, che riguarda la prevenzione soprattutto attraverso l'educazione. Quindi il nostro target sono le scuole, soprattutto le scuole secondarie di primo grado, le scuole medie, dove pensiamo di portare un progetto di contrasto verso le tossicodipendenze, che poi le dipendenze ormai sono
Ecco, il concetto di tossicodipendenza è ormai desueto, anche se abbiamo questo fenomeno del crack che ci preoccupa molto e che è molto diffuso, per cui la necessità di evolversi assieme, diciamo, unitamente alle dipendenze.